Mister Fabrizio Cacciatore, il Treviso rimaneggiato ma lo stesso vincente, una difesa solidissima, poi è bastato soltanto un tempo per risolvere la pratica Real Calepina. Sono contento tanto della vittoria, una vittoria importante che dà morale, dà fiducia sempre più ai ragazzi. Oggi sono stati bravi anche se abbiamo cambiato qualcosa, ma ero sicuro che chi scendeva in campo oggi faceva una gran partita, così è stato. Le palle inattive fanno veramente male agli avversari. Abbiamo colpitori e soprattutto abbiamo giocatori che battono bene, quindi sicuramente sono un'arma vincente che stiamo sfruttando e che ci sta dando tanto. Ma al di là del risultato, il fatto di aver messo in campo tanti giocatori diversi dal solito, e questo le consente di dire che ha una rosa a 360 gradi molto buona. Sì, ma questo l'ho detto sempre, che ho una squadra competitiva dove ci sono tanti giocatori che possono giocare titolari e oggi è stata la dimostrazione. Ho cambiato qualcosa, ma perché secondo me era giusto farlo e fortunatamente è andata bene. Alberto, spieghi mister la scelta del portiere, insomma, un ruolo delicato, per questo fatto un uomo anche là o come valutato? Ma allora, partiamo dal presupposto che abbiamo due portieri che tutti e due possono giocare tranquillamente, ecco. C'era anche un infrasettimanale, Pablo l'ho visto pronto, se n'è andato bene, secondo me era giusto anche dare un cambio là. Pietro? Sì, mister, ma commentavo un po' questo modulo, l'avevamo visto anche nel finale contro il Cardinale, ma con un altro set perché eravate a 3 a centrocampo. Quanto è importante in questa struttura qui avere due giocatori sotto punta come Beltrame e Musato, che anche oggi ha fatto differenza? Quando ho proposto questo è perché oggi ho quei giocatori lì con quelle caratteristiche lì e quindi ero abbastanza sicuro che loro quel ruolo lì possono interpretarlo bene. Sono due giocatori utili che puoi fargli fare esterni, possono giocare sotto punta, dentro. Quando hai questi giocatori ti puoi, sbizzarrire in più modi. Sì, era importante iniziare bene questo campionato, insomma 3 su 3 è importante farlo, no? Sì, sicuramente era importante partire forte perché poi le vittorie ti danno morale. Adesso c'è subito questa sera da festeggiare, da domani mattina già archiviata questa partita e siamo pronti per andare a giocare a Roma. Sappiamo che il mister di solito cercano sempre di guardare un po' il pelo sull'uovo, no? C'è qualcosina che magari il fatto che qualche giocatore abbia sprecato qualche occasione oppure qualche situazione, mi dica lei. Quello fa parte del gioco, è normale che mi piacerebbe sempre che la squadra, se c'è la possibilità di gol, lo fa. Forse se devo trovare qualcosa nei primi 20 minuti abbiamo fatto un attimo fatica a capire come dovevamo uscire palla al piede, poi dopo appena abbiamo capito come fare non c'è stata più partita. Alberto, sulla sostituzione di Golin per la munizione? Sì, era solo per quello, siccome l'uomo più pericoloso loro erano lì in quel momento dove stava puntando Mattia, era già munito, ho voluto non rischiare magari che potesse prendersi il filo giallo. Immagino che quella di Nunez potrebbe risparmiargli in mezz'ora. Sì, ma quella di Gabri ci stava, rifiatare un po'. Ultima domanda, Pietro, come mai Videcon centro-sinistra, svantato centro-destra e non il contrario? E a questo punto ha pensato a mettere eventualmente Farabello nella posizione, perché oggi avete coinvolto tantissimo i braccetti nel far uscire la palla, Farabello libero con il pallone? Ma allora, Fara l'anno scorso ha fatto sempre il centrale, quindi si trova là. Bene lì, stessa cosa Svampato, ha fatto sempre il centro-destra, Legnago e Videcon andava bene lì. Adesso come siete organizzati in vista della trasferta a San Martino di Lupoli? Cioè domani vi allenate e riposo? Domani mattina facciamo allenamento Ok. e poi venerdì, sabato e via. Dottor Paolo Beltrame, il segreto per questa prestazione super, puoi ammetterlo, è stato il risotto e caprino di ieri sera. Mi spiate bene, mi fa piacere.
Mischiate sui social. No, vabbè, sono contento della prestazione, dei gol, ma soprattutto del risultato. Era fondamentale dare continuità alle prime due partite. Ci siamo riusciti con una prestazione convincente, non prendendo gol, che quello dà sicuramente anche tanto morale. Siamo sulla strada giusta, ma dobbiamo continuare a lavorare giorno dopo giorno. È stata una partita vista da dentro di che tipo? Ma sai, le squadre bergamasche sono squadre che non conosciamo, con giocatori che non conosciamo, quindi dobbiamo essere bravi subito a capire il tipo di atteggiamento che hanno, il tipo di sistema di gioco. E solitamente bergamasche o comunque le squadre lombarde hanno un'organizzazione, un'identità ben definita a livello di gioco. Sono squadre che giocano di più, cioè secondo me un po' più a livello tecnico, un pochettino di più, magari meno agonismo, e noi dobbiamo cercare di entrare nelle loro lacune con appunto quello che riusciamo a mettere meglio noi in campo, ovvero comunque l'impegno, l'abnegazione, l'atteggiamento giusto. E io dico sempre che se riusciamo almeno a pareggiare l'atteggiamento degli avversari, poi può venire fuori la nostra qualità. Oggi nuovo modulo, 4 titolari diversi rispetto a Noale, però la differenza non si è vista, insomma. Sì, il mister ha piacere di giocare in una certa maniera e noi cerchiamo di fare ciò che ci chiede. Siamo giocatori comunque molto duttili ed è giusto anche dare spazio a chi durante la settimana si allena bene e fa allenare bene quelli che poi giocano magari di più la domenica. È un campionato lungo, siamo alla terza giornata, è un campionato con 20 squadre, quindi sicuramente ci sarà spazio per tutti. Sono contento, ripeto, più che altro della solidità che stiamo avendo. Non è semplice non prendere gol per 3 partite e dobbiamo continuare su questa strada. Hai dediche particolari per il gol? Ma dediche particolari, sicuramente è un periodo che sto soffrendo di un problema alla caviglia e lo staff medico mi sta dando una grossa mano. Sono persone che magari sono un pochettino più dietro le quinte, ma che ci danno un sostegno incredibile, hanno una disponibilità e una professionalità non indifferente, e quindi sicuramente parte di questo gol è anche merito loro. Ecco, hai parlato di anche in atteggiamento, perché anche dopo, nonostante il 3-0 comunque avete chiuso il primo tempo, nel secondo avete continuato a spingere alla ricerca di altri gol. Ma sì, è importante. Quello che ci siamo detti tra il primo e il secondo tempo era di continuare con quello che stavamo facendo nel primo e soprattutto di cercare di difenderci il meglio possibile, perché comunque era una partita che era tra virgolette chiusa, ma lo era ancora di più se avessimo continuato a difenderci tutti. Noi che eravamo in campo abbiamo, soprattutto anche magari noi attaccanti, ci impegniamo parecchio. Poi avete visto, sono entrati Joe e Aliu, che sono 2 attaccanti che magari in una partita del genere vorrebbero fare gol ed erano i primi a ripiegare in fase difensiva. Se questo è l'atteggiamento, sicuramente ci possiamo togliere delle soddisfazioni. Che definizione daresti quindi a questo Treviso di inizio stagione? Un Treviso solido, perché comunque è capace di soffrire, ma è capace comunque di cercare di imporre il proprio gioco. Ripeto, io magari sono un po' troppo da quella parte lì, però la solidità difensiva sta alla base di grandi risultati. Se continuiamo, soprattutto magari noi attaccanti, ad avere questo spirito qua, ci può dare una grossa mano. Grandi palle inattive, tante occasioni da gol su questi schemi. Ma siamo una squadra comunque molto fisica anche, quindi è giusto sfruttare A chi li calcia, i palle inattive, e B i saltatori che abbiamo. Dobbiamo cercare di essere pericolosi in questo inizio di campionato. Comunque gol da palle inattive ne sono arrivati già, mi sembra 3 o 4, ed è un segnale importante, perché comunque abbiamo più armi a disposizione per cercare di sbloccare la partita. Domenica arriva il primo big match della stagione, quanta fiducia vi dà arrivare appunto in Giardino? Ma
quello che diceva anche il mister è che comunque questa partita era una partita importante per A dare continuità ai risultati precedenti e B per proiettarci alla partita di San Martino in maniera positiva. Certo è che per me la partita di San Martino è domenica e si costruisce allenamento dopo allenamento, quindi abbiamo ancora a disposizione domani, venerdì e sabato per prepararla nel migliore dei modi e tutto passa da lì e sono sicuro che anche a San Martino cercheremo di fare la nostra prestazione.